Seconda corsa premio Stankovic ok, Miglio per i tre anni in otto al via con l'uno Desiree Gioiese, Enrico Bellei, due Don John Nobel, Crescenzo Maione, tre Dimingo Fiù, Vincenzo Luongo, quattro Domingo Bar, Alessandro Gocciadoro, cinque Dakar, Antonio Di Nardo, sei Drake Wind, Giampaolo Minucci, sette da Misela, Antonio Simeoli, in seconda fila con l'otto Dulce De Lece, Gaspare Lo Verde. Rinuncia al lancio da Misela Sbaglia Dreaming of You e lascia così al comando Dakar impegnato all'esterno da Drake Wind, lungo la corda c'è Desiree Gioiese in terza posizione Il lancio in tredici secco per Dakar e Drake Wind che desiste c'è l'errore di Dakar, Drake Wind allora va su Desiree Gioiese e passa a condurre. Ha sbagliato anche Domingo Barre che ha tombe di rotture. Ne sono esenti soltanto Drake Wind che comanda con buon vantaggio, Desiree Gioiese, Dulce De Lece e da Misela. Fallosi Dakar, Dreaming of You, Don John Nobel e Domingo Barre. 600 metri iniziali in 44 e 7 da parte di Drake Wind, Giampaolo Minucci che ora cerca di ridurre l'andatura in Salchi al figlio di Boldigol che è avvicinato da Desiree Gioiese. Quindi gli altri esenti errori che sono Dulce De Lece e in coda al quartetto da Misela. Situazione che non cambia con Drake Wind che torna ad allungare a 700 metri dal traguardo e ora sta per completare il chilometro iniziale in 1.15.1 prendendo vantaggio da Desiree Gioiese qualche lunghezza nei confronti poi di Dulce De Lece e da Misela sempre in coda al quartetto. Prosegue in accelerazione decisa Drake Wind, l'ultimo parziale addirittura in 13.8 per il battistrada che prende vantaggio da Desiree Gioiese sul quale si affaccia Dulce De Lece e poi da Misela. La letta d'arrivo vede Drake Wind in vantaggio inseguito da Desiree Gioiese al cui esterno sta avanzando bene Dulce De Lece. Rimane in coda da Misela, Drake Wind è ancora in vantaggio mentre Desiree Gioiese lotta con Dulce De Lece. Drake Wind in vantaggio, Dulce De Lece che supera Desiree Gioiese. Poi da Misela nel finale tutto facile per Drake Wind che vince su Dulce De Lece e Desiree Gioiese. 1.58.8 sul mio cronometro media di 1.14.3 linea più linea meno per la facile vittoria di Drake Wind. grazie anche agli errori dei più attesi e praticamente da un capo all'altro il portacolori di Gaetano Vessichelli, il figlio di Boldigle con Insalchi. Giampaolo Minucci al posto d'onore l'otto di Dulce De Lece, al terzo l'uno di Desiree Gioiese. E quindi 6.8.1 l'arrivo ufficioso della seconda di Capannelle con la linea che può tornare allo studio. Grazie. Grazie.